Se tutte le ragazze, le ragazze del mondo, si dessero la mano, si dessero la mano, allora ci sarebbe un giro tondo intorno al mondo. A te ci penso in modo particolare, perché a te voglio un bene grande come il mare, a te tutto l'amore che può contenere il cielo, a te tutti i fiori del pesco e del melo, per te tutto il verde dei prati, per te tutta la neve dei monti innevati, per te la bellezza e il calore del sole che fa capolino alle prime luci del mattino, per te tutto il silenzio che contiene la notte, per te tutte le stelle, la luna, le navi con le loro rotte, per te tutte le bellezze che non ho visto e che non vedrò, per te tutto l'amore che ancora non ho, perché per te non è mai abbastanza. Tu sai portare il cielo in una stanza, tu sai ridare a tutti la speranza, tu sei la gioia che nel cuore impazza, tu sei un bambino e non c'è niente di più bello al mondo, di tanti bambini tutti in giro tondo. E se tutta la gente si desse la mano, se il mondo veramente si desse una mano, allora si farebbe un giro tondo intorno al mondo, intorno al mondo.